Ti sono mai passate per la testa domande del tipo: meglio il foglio ruvido o liscio? Meglio sfumare con le matite o con gli sfumini? Ah, tipo è nato prima l'uovo o la gallina? E allora, in questo video tutorial, che io chiamo di servizio, perché si parlerà di ciò che sta alla base del chiaroscuro, vedremo come sfumare con i tratteggi a matita o con i vari sfumini e i rispettivi effetti su carta liscia o ruvida. Intanto vediamo subito le 4 tipologie di sfumini maggiormente utilizzati. Questo è il classico sfumino che si trova nel negozio di belle arti. Questo, un cotton fioc. Questo, un fazzoletto di carta. E questo, un pennello a setole dure. Piccola parentesi per chi mi chiede come si pulisce lo sfumino. Si utilizza una carta vetrata fine, come potrebbe essere una 120. Inizialmente strofino in orizzontale lo sfumino per togliere il grosso dello sporco, della grafite. Mentre faccio scorrere in orizzontale, ruoto su se stesso, così avrà una punta omogenea, senza scalini. Ed infine, per creare una punta precisa, che mi permetterà di lavorare per esempio sui particolari, alzo la punta e faccio scorrere verso destra, alzo e verso destra, e nel mentre ruoto. Sì, ma questo non è un tutorial, è un workout. In genere lavoro con una punta sporca per le sfumature più ampie e morbide e una punta pulita per le sfumature ad alta precisione. Un appunto sulla matita. La tieni nel modo corretto. La matita il più delle volte va utilizzata così, quasi parallela al foglio, con mano morbida, soprattutto quando vogliamo creare passaggi delicati da chiaro a scuro e viceversa. La impugneremo come una biro solo quando vorremmo esercitare una certa pressione per spingere in profondità la grafite o quando tratteggeremo in maniera decisa ed essenziale. Tutte e 4 le tipologie di sfumini servono a sfumare, ammorbidire dei tratti esistenti, quindi per ognuno creerò un tratteggio che andrà da un'intensità minore a maggiore, come se volessi simulare un passaggio tra luce e ombra, tra chiaro e scuro. Sto utilizzando una matita morbida, 4B, perché lascerà tanta grafite sulla carta e questo mi permetterà di sfumare e come vedrai sto lavorando su un foglio ruvido. Procedo a strati, in un secondo passaggio intensifico gli scuri in alto a sinistra. E iniziamo con lo sfumino classico. Parto con la punta già sporca, mi fa gioco perché ho una situazione di zona scura. Formo dei piccoli cerchietti, nella fase iniziale spingo sul foglio per spargere in profondità la polvere di grafite e a mano che vado giù in diagonale verso la zona più in luce alleggerisco la mano. Lo sfumino strada facendo tenderà a scaricarsi e questo, unito al fatto che farò meno pressione su carta, mi aiuterà nei mezzi toni fino ad arrivare alla luce, alla situazione cioè meno carica di grafite. Ok, come primo strato mi fermo qui. Con il cotton fioc dovrò agire al contrario rispetto allo sfumino. Con lui infatti conviene partire dalla zona più in luce, perché il cotton fioc, essendo morbido, più morbido dello sfumino, strada facendo si caricherà di grafite, che rilascerà subito facendo ottenere toni più scuri. Quindi movimenti circolari dalla zona più chiara alla più scura e con mano leggera. Potrai già notare una resa differente rispetto allo sfumino. La morbidezza del cotone leggermente sfilacciato del cotton fioc ha fatto sì che la grafite penetrasse all'interno della texture della carta. La sfumatura è anche più omogenea. Ora vediamo come si comporta il fazzoletto o tovagliolo di carta, l'importante è che sia morbido. Lo ripiego un po' su se stesso per essere un po' più precisa e controllare meglio l'effetto. Anche se il fazzoletto di carta non brilla per precisione, è molto valido su superfici ampie, dove questa non è richiesta. In pochi minuti puoi riempire centimetri o metri quadrati di foglio. Molto utile. E in ultimo vediamo come si comporta il pennello. Ti consiglio un pennello a setola corta e non troppo morbido, perché la sua funzione sarà quella di spargere la grafite in profondità, nei pori della carta e quindi le setole devono avere una certa robustezza. La caratteristica del pennello è che ti fa ottenere una via di mezzo tra tratteggio e sfumatura. Le setole non hanno la forza e pressione ottenute con gli strumenti precedenti, quindi il suo potere sfumante è leggero e può essere utile quando vuoi fare intravedere una texture data dal precedente tratteggio. Ora, con un secondo strato, potrei aumentare l'intensità delle ombre, ripassando su delle zone, sempre con una matita grassa e applicando una discreta pressione. Come ti accennavo, lo sfumino su foglio ruvido non riesce a spargere la polvere all'interno dei microforellini della carta
Il suo compito finisce qui, quindi è adatto se ti piace uno stile sporco, poroso, ruvido. La texture del foglio, infatti, verrà fuori anche nelle zone più in ombra. Se invece preferisci annerire anche i microforellini della carta ruvida, allora il cotton fioc farà il caso tuo. Per questo scopo anche validi sono i dischetti di cotone per struccarsi, ma poco precisi su aree piccole. È vero che sono poco precisi, io quando mi strucco divento un procione. Starà a te decidere quanti strati di grafite e quanti passaggi di sfumino fare, in base alle intensità che vorrai ottenere. Anche le setole riescono a far penetrare bene le polveri e lo sfumato risulta morbido, molto gradevole. Ma ora vediamo gli effetti su carta liscia. Al termine compariamo i due differenti risultati, carta ruvida e liscia. Così la prossima volta che dovrai iniziare un chiaroscuro saprai come muoverti e magari quale strumento evitare o preferire. Come starai notando, e per certi versi ovvio, nel foglio liscio la texture della carta si percepisce leggermente, l'effetto è più omogeneo, più fine, più delicato ed è infatti più indicato nei casi tu voglia ottenere dei disegni più realistici o addirittura fotorealistici. Mi piacerebbe, ma io sono ancora ferma sull'uovo. Che detto così, aspetta, potrebbe anche essere frainteso. Come sempre, mi ripeto, quando disegniamo e in questo caso sfumiamo, attenzione alla mano delicata, dobbiamo andarci piano, in caso si farà un secondo passaggio, altrimenti rischiamo di combinare un pasticcio, una sorta di nuvola informe. Ah, buono a sapersi, allora inizio da un cielo. Una particolare attenzione sulla carta liscia. Non essendo presente una trama, una texture in rilievo, la matita farà meno attrito e quindi rilascerà meno polvere da spalmare. Quindi per ottenere delle ombreggiature intense dovrai applicare più strati di matite e queste dovranno essere molto morbide e grasse. Altrimenti lo sfumino ad un certo punto tenderà a pattinare. Sì, la punta della matita, se non sarà sufficientemente morbida, si comporterà come la lama di un pattino e la carta sarà il suo ghiaccio. Voglio fare una considerazione sugli sfumini. Quando siamo agli inizi ci potranno sembrare degli ottimi facilitatori nelle sfumature, e lo sono, però non consideriamoli mai come delle scorciatoie per ottenere degli sfumati omogenei, solo perché non riusciamo al tratteggio. Ti invito proprio a imparare al più presto ad ottenere le sfumature solo ed unicamente con le matite, come vedremo nella seconda parte del video. Per intensificare le ombre sto utilizzando sempre una 4B. Se volessi ottenere delle zone ancora più scure, prenderei matite ancora più morbide, tipo 8B, 9B. Possiamo aggiungere strati su strati fino a che la carta e lo strato di grafite ce lo permetteranno. Ecco qua, per me questi tasselli sfumati hanno due funzioni: sciogliere la mano e capire come si comportano le diverse marche di matite e se sono adatta a ciò che voglio realizzare. Quando devo testare delle matite nuove faccio sempre più o meno queste operazioni. E adesso vediamo come sfumare con 4 tipologie di tratteggio, i classici, per ottenere luci e ombre solo con la grafite, senza quindi l'ausilio di sfumini. Utilizzerò 2 matite di 2 gradazioni differenti, una B morbida e una 6B molto morbida, una per i toni chiari e una per i toni più scuri. E partiamo. Sto lavorando su carta liscia. Nel primo caso vediamo subito come si può ottenere una sfumatura omogenea. Per prepararci, per così dire, il terreno, iniziamo a rilasciare dei piccoli cerchi, ovali, più o meno dei ghirigori confusi, dalle forme cioè poco definibili o riconoscibili. Un po' di caos. Bene, mi piace, io per il caos sono un fenomeno. Sto utilizzando la matita più chiara delle due, la B, con mano leggerissima e matita parallela al foglio. Così ho 3 vantaggi: evito di fare eventuali solchi su carta, la superficie della grafite è più ampia e quindi spargo più polvere, e nel mentre mi si affila, senza bisogno di usare il temperamatite. Wow, con quello che costano le matite buone, si risparmia. Poi continuo a creare caos, questa volta con dei tratti differenti, tipo in diagonale o ovali ancora più stretti. L'obiettivo è confondere, arrivare ad avere una superficie il più possibile omogenea. Quindi svariati tratti, strati, passaggi, tutti super ultra leggeri. Ora prendo la matita più morbida, la 6B, e vado a creare i toni più scuri. Come ho fatto prima, rilascio cerchi, ovali, tratti, ghirigori, e sempre con mano leggera. Sono ripetitiva, lo so,
ma la mano è uno strumento e lo devo saper calibrare. Ah, quindi anche se uno nasce già con la mano dell'artista, va comunque allenata. Ed ecco che ora invece la cambierò l'impugnatura, perché voglio creare un'intensità con la pressione e quindi avrò bisogno di esercitare un po' di forza. Ti ho vista, eh? Non lo hai detto, ma con un saltello hai ruotato la matita. Mentre disegno ruoto spesso la matita. Nelle sfumature ci serve una bella punta tondeggiante omogenea. Saprai già, oppure te ne stai accorgendo adesso, che per eseguire un buon chiaroscuro a tratteggio ci vorrà un tempo fisico più lungo rispetto a quando si utilizza uno sfumino. Con il tratteggio bisogna munirsi di pazienza, prima per imparare a farlo bene e poi per eseguirlo sul disegno. Senza contare poi tutto il tempo che ci vuole per lo studio di come si comportano le luci, le differenti tipologie di luci, le ombre e le svariate superfici dei materiali. L'argomento chiaro-scuro racchiude in sé tantissime conoscenze, sia teoriche che pratiche. Sì, ma così mi metti l'ansia. Ed eccolo qua, piano piano, con tantissimi leggeri strati, arrivo ad una situazione di omogeneità più o meno così. Adesso ci imbattiamo in un tratteggio parallelo, un altro classico. Tante linee sottili vicinissime tra loro, che non è uno zig-zag continuo, ma ogni volta che arrivo a tracciare una linea, alzo la matita, vado su in alto a destra e ne faccio un'altra, e via di seguito. A me viene comodo dall'alto a destra verso in basso a sinistra, per i mancini non sarà così. Ah, come Leonardo da Vinci, lui infatti tratteggiava al contrario. In questo tipo di tratteggio la difficoltà risiede nel rilasciare tratti aventi la stessa pressione, non uno più scuro, uno più chiaro, o uno più lungo, uno più corto. Diciamo che lo strumento di nome mano viene messo a dura prova. Ma nel caso ti dovesse capitare di non rilasciarli subito tutti perfetti, come sta succedendo a me, cerca di correggere il tiro e vai avanti, ovviamente con la mano Aspetta, fammi indovinare. leggera. Anche per gli strati successivi si continua così, sempre con tratti paralleli. Anche quando prenderò la matita più morbida, la 6B, continuerò con questo movimento. Vado a intensificare gli scuri aggiungendo grafite sul foglio, sempre con tratti paralleli. Ok, penso tu abbia capito bene il procedimento. Adesso vediamo una sfumatura dal sapore un po' ruvido, pur lavorando su carta liscia. Formeremo il nostro chiaroscuro con una maglia di piccoli cerchi che si intersecheranno tra loro. In questo caso gli spazi bianchi tra i cerchietti li lascio volutamente, non cercherò di camuffarli, proprio perché questi spazi alla fine mi daranno la sensazione della ruvidità, porosità, che è proprio la sensazione che vorrei ottenere con questo tipo di tratteggio. E sempre con il solito principio prenderò la matita morbida per intensificare, questa volta con i cerchietti. Ok, più o meno l'effetto finale sarà così.
Ora vediamo l'ultimo. Creiamo la nostra sfumatura con dei tratti leggermente intersecati tra loro. Procedo con fasci di tratti paralleli tra loro. Le luci e le ombre verranno fuori dal modo in cui intersecherò questi tratti. Devo dire che tra tutti è quello un po' più complesso. Per realizzarlo bene dovrai già essere ad un buon livello di padronanza, di matita, mano e carta. Ok, dai, più o meno il senso è questo. Tu avrai sicuramente più tempo per realizzarlo al meglio. Ti dico la verità, dopo tutti questi tratteggi, sfumini, differenze di carta, mi sento un po' stanca. Sì, tutte scuse, e dillo che non lo sai fare. Anche per questi tratteggi ti metto le differenze tra carta liscia e ruvida, così vedrai le differenti rese. Ci sei ancora? Certo, non posso andare da nessuna parte. Prima di chiudere, un ultimo effetto, una leggera passata di sfumino su un tratteggio ben fatto, che potrebbe vivere anche da solo. Così chiudiamo un bel ventaglio di possibilità o di situazioni che ci potrebbero fare comodo in un prossimo lavoro, come per esempio il chiaroscuro sulla bocca. Ecco qua, sopra solo tratteggio e sotto tratteggio più sfumino. E queste sono le due situazioni, sia su ruvido che su liscio. Ora so che se affronteremo un chiaroscuro più complesso rispetto ad una sfera o ad un uovo, o se ti mancherà qualche info rispetto agli sfumati, la troverai in questo video.